Madonna mia, mi sto cagassotto! Madonna mia! Madonna mia, manca poco! Mi sto bussando proprio alle mutande! Non glielo faccio più! Aspetta, forse mi è passato! Aspetta! Oddio, è ritornato! Coppa faccia! C'è posta, c'è posta, c'è posta, c'è posta, c'è posta, c'è posta, c'è posta... Madonna mia, devo espeller prigioniero di Azkaban! Devo resiste, devo resiste, devo resiste, oddio, oddio, devo resiste, oddio... Eh, me so cagato sotto! Chi fa l'applauso è stronzo! Eh, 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 eh... Voglio tirare a bottiglietta e metterla in piedi e fa la tab! Dici che si incazzano? Che faccio, la tiro o non la tiro? La tiro o non la tiro? Amore di mamma, batti al cinque! Ah, ma ci stanno i Pokémon! So se l'incoglio nido! E battene! Mi sa che è stata una cattiva idea attaccare i caccole qua! Non se levano, non se levano! Levati! Levati! Levati!